Caro Bove, tu mi guardi e io ascolto ciò che solo il cuore dice, ciò che solo col cuore si può ascoltare. E con l'aiuto di Dio e l'ascolto dei sensi dipingo ciò che mi par sentirti dire. Soffian le tue narici la fatica risposta all'obbedienza, che il tuo silente faticar appena rotto dalla frusta dell'ignorante ingrato che ti guida perché affondando i piedi nella terra non sai filar veloce, anzi traballi. Voglio pensare che il nostro sì guardarci diventi così pieno di parole, di quelle che si ascoltano col cuore. Adesso, finalmente legato alla mangiatoia, potrai goderti la tua meritata scesta d'erba cresciuta in quel campo che tu stesso hai arato, che tu stesso hai concimato, ove tu stesso hai trainato la falciatrice, da dove tu stesso hai tirato il carro che te la portava alla stalla. Poi potrai sdraiarti a ruminare riposando le tue ossa sulla paglia, forse neanche troppo all'asciutto, forse neanche troppo al pulito. Ma, in fondo, la paglia deve finire nella concimaia. In verità ti dico che mi manchi tanto e che le tue parole, neanche dette, erano per me motivo a pace dentro. Anche la paglia lezza è puzzolente, che dalla concimaia col carro si portava fin nei campi, metteva il buon umore e infondeva la speranza. Quando volevi offendere qualcuno bastava solo dirgli o contadino, mangi come un maiale, camini sembri l'orco, sentirti poi parlare d'azotico e malino, sei solo un gran biforco o biforco contadino.